Musica Hi people of youtube, welcome back to a new episode of Saint Row 4, a parte gli scherzi, benvenuti in questa nuova puntata Ci siamo lasciati la scorsa puntata con un piano di Keith e Ben per riuscire a distruggere la simulazione, ovvero creare una chiave Va bene allora, finiamo la chiave Vai da Cid, minchia un po' più lontano no? Un bel fermacarte Giustamente Va bene Allora ce ne occupiamo io e Cid Prima però un po' di soldi quindi potenziamo le armi Non si sa mai che possano servire un giorno no? Ecco per esempio questa è un'arma che non userò mai Non mi piace per niente e non ne capisco veramente il senso e l'utilità Cioè fa schifo Sotto ogni punto di vista Eccomi Cid, sto arrivando Ah la vecchia casa di Zimos Quanto tempo Ovviamente Va bene Cioè andiamo subito allora Ah ciao Shondi Questa è un'altra Questa è vero Questa è vero Certo che mi dà una mano Se no mica lo prendevamo Ok ci stiamo avvicinando Eccolo qua Eccolo qua Aspetta Vola via tu Ma c'è un muro? Ah no Addio Aspetta Ecco fatto Un po' di uccisioni con il buco nero Che è successo? Ovviamente Ovviamente Dai Non siate così disastrosi Forza Aspetta Va bene Oddio Dio santo voi due Va bene Io intanto mi sposto Grazie alla rapiomatica E direi che Se ci buttiamo lì Facciamo un bel botto Ci siamo Eccoli qua Certo Dammene Tanto con Con il genera Buchi neri Siamo facilitati Ecco fatto Aspetta E' il tempo che voi avete detto Che lo scudo era giù Io già l'avevo presa La batteria Dove sei? Oh Ovviamente Beh Guarda Sono contento Sono contento Che alla fine Vi troviate bene Fra di voi La batteria Dove è? Da questa parte Non è tanto lontana Giusto? Eccola lì Tanto ne devo Ne devo uccidere di stronzi Per fare l'obiettivo Addio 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 Fatelo tu Ehi Se non volete aiutarmi Io ho un telefono Comunque No non posso chiamare il super supporto Che stronzi Va bene Aia Addio Allora Prima di tutto Prima di tutto Ecco fatto Un po' di distrazione Per i nemici E Un generatore Giù Levati Seed Addio anche il robot Dov'è? Ah eccolo qua Addio anche a te E infine Addio anche a questo generatore Beh E' stato facile no? Ma poi c'erano tre generatori Ma c'erano distrutti solo due Sì esatto Perché questa non ce l'ha fatta prendere? Non l'ho capito Ok boss Non davvero Come on Non ti fai Non ti fai E' un po' di distrazione No E' esatto E' quello che voglio portare Ehi Sì Shondi Shondi dove sei? Perché sei caduta dal cielo? Scusami Perché come più che altro? Occupatemene voi Avete i superpoteri Scemi Allora Voliamo via da qui Che bella musica che c'è Vediamo L'obiettivo dovrebbe trovarsi Là in fondo Eh Allora Oh Aspetta Eccolo là Già lo vedo 3 2 1 Vai Spero di aver distrutto un po' di gente Madonna mia Inizia Ma scusami Ma posso distruggerli anche a mano? No ok Mi sembrava fosse esploso In realtà E' esploso quello lì Non ho capito perché Non è un problema Eh Effettivamente i poteri Manco li sto usando Aspetta Facciamo Questo Qua di Remida Ah ma Ok Mi stavo chiedendo se effettivamente Poi potevo ucciderli In teoria no Questo rumore è terribile Non userò mai più Il potere di Remida Ti giuro Bellissimo Minchia Oh Calmo Calmo Da Grazie dell'aiuto amici E c'è ragione effettivamente Adesso arriva un Un guardiano del cazzo Quanto ci fai Più che altro sai qual è il problema? È che è inguidabile sto Bene Non si maneggia per niente bene E qualcuno mi è appena venuto addosso Ottimo Ecco qua Calmo Te l'ho detto che è inguidabile sto coso Ah grazie Dai no Lo so Grazie Ti amo Dio mio Stava Stava per finire tutto a merda Stava per finire tutto a merda Ok calmo Qua dobbiamo fare un attimo manovra ora Eh esatto Non posso avere tutti e due Non posso averli entrambi Non me ne fai una copia Batterie non incluse Completata 8.050 dollari Sono quei 50 dollari la parte importante ovviamente Mastro di chiave Incarico completato Quindi con i soldi che abbiamo recuperato Potenziamo ancora un po' le armi Quindi signori Vi ringrazio tutti per avermi seguito Come al solito se mi avete seguito Sente di dirmi qualcosa sempre qua sotto Noi ci vediamo al prossimo episodio Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti